Da che eccelse scaturigini tu nasci, O cascata impetuosa, rimbalzante sulla china perigliosa, Tu, scrosciando volge al mar, Spumi, brilli, ridi, spruzzi e niente resta nella corsa secolar. Da che eccelse scaturigini tu nasci, O pensiero zampillante, A te beve, secco il labbro e il petto ansante, In te il sole si rispecchia e niente resta nell'immensa eternità. Grazie a tutti.